Ci si vede! Brancole sonici! Woohoo! Salve accademici! Siamo praticamente in pieno primavera e dalla finestra dove faccio i miei video sembra di essere in pieno autunno. Che sfiga, eh? Guardate quanta roba dovrei recensire tutto in una volta. Col cavolo. Col cavolo. Guardate, le cose che dovrò recensire una settimana per volta. Questo, Flash e Zago. Il primo capitolo di Walking Dead, e ve lo dico già subito, farà solo questo e poi basta. Un shonen manga come si deve, edito dalla Manga Senpai To Live or Not di Federico Freschi. Ciò che manga vibe non è. E poi questo. Il meglio lo lascio per ultimo. Ma iniziamo per settimane. E questa volta tocca questo. Ha qualcosa di più di nicchia. Cioè, l'incontro fra Flash, lui, e Zagor. Vogliamo parlare anche del non crossover tra Batman e Dylan Dog? Vabbè. Vediamola così. Questo volumetto, come si vede qui sul retro, è diviso in 4 parti. C'è la parte in cui la Fulmine e la Scure in teoria dovrebbero incontrarsi. Il fumetto in cui il Flash della Golden Age e quello della Silver Age si incontrano. Qui è dove Zagor racconta come è diventato Zagor, lo spirito delle Scure. È un episodio di Flash contro Gorilla, il primo incontro tra Flash e Gorilla Grodd. Per dirla in breve. Vediamo, la prima parte, un momento, ecco, praticamente ci sono degli nativi americani, dei pelle rossa, che stanno facendo un sermone dicendo che c'è un antico presagio che sta arrivando da questo ragazzino che sta correndo entrambi nei due mondi, quello di Flash e quello di Zagor. Poi troviamo Flash che combatte contro i suoi nemici alquanto pittoreschi, i Rouge, che da noi vengono chiamati i fuorilegge, o i nemici di Flash. Praticamente abbiamo Capitan Cold, questo qua, Mirror Master, Heatwave e quello che controlla il tempo, perché non mi ricordo tutti i nomi, ma questi sono praticamente i terribili 4 di Flash. Praticamente Flash anche egli sarà interrotto da questo ragazzino. Ovviamente Flash poi alla fine riuscirà a sconfiggere i suoi acerrimi nemici. Poi passiamo dalla parte dove c'è Zagor. Praticamente Zagor anche lui vede questo ragazzino, ma avrà a che fare con i suoi acerrimi nemici ritornati dalla tomba. Guardate quanti ne ha. Questo indovinate come si chiama? Iron Man. Iron-Man per evitare violazione della copyright con la Marvel. Poi c'è Solomon Kinski, l'uomo che uccise i genitori di Zagor. Poi c'è Super Mike, quello che pretendeva di essere superiore a Zagor stesso. Poi c'è Devil Mask, il professor Halligan, che praticamente è un scienziato pazzo. Poi c'è Mortimer, un alieno acroniano, questo qua. Poi c'è Bela Rakowski, un vampiro. Poi c'è il re delle aquile, Kandrax il druido, e poi c'è la Voltoio. Praticamente Zagor riesce a sconfiggerli ancora una volta.
Ma mentre sia Zagor che Flash sconfiggono i loro acerrimi nemici, rivedono il ragazzino e fa da tramite a loro due. C'è la celebre scena di cui Zagor giura giustizia e vendetta per la morte dei suoi genitori, e come la parte in cui c'è Flash che vede arrestato suo padre per l'omicidio che non ha commesso verso la madre. E ovviamente qui finisce con i soliti riti di scusa ma devo fare dell'altro. Nella seconda parte abbiamo il celebre incontro tra Flash della Silver Age, Barry Allen, e Jay Garrick, quello della Golden Age. E questa scena è molto iconica. Per dire in breve, Flash viene casualmente ritrovato nel mondo della Golden Age. Non sto qui a raccontare tutta la storia perché ho rotto le palle. Non è brutta la storia, ma è figlia dei suoi tempi, degli anni 60. Dove i nemici qua praticamente, per evitare la censura, dovevano fare un mucchio, evitare eccessiva violenza, dove uno dei nemici, il pensatore, va in giro con una scodella in testa, uno scolapasta in testa. Boh. E c'è anche, come dire, le prime rotture della quarta parete e il fatto che esisterà Terra 1 e Terra 2. Terra 1 sarebbe quello con Silver Flash, Terra 2 sarebbe quello con il Flash della Golden Age, per dire in breve. Poi abbiamo Zagor entra in scena, che praticamente parla come è diventato Zagor, in poche parole. Non sto qui per dirvelo tutta, ma da come ho visto l'entrata in scena e da come si è visto qui, mi ha ricordato un vecchio fumetto, quello di Phantom, l'uomo mascherato, praticamente uguale. Provate a negarlo. Poi abbiamo un episodio con Flash che incontra per la prima volta Grodd nell'universo del nuovo 52, per poche parole. Che sia lui, no, la domanda è una, che sia lui l'artefice di questo crossover tra i due, perché altrimenti perché ce l'hanno messo? Provate a negarlo. Per dirlo in breve, che è una storia di come affrontare le proprie paure, per dirlo in breve. Ma devo dire che la storia fra Flash e Zagor, a confronto a quello di Batman e Dylan Dog, preferisco questo. È più divertente. Perché invece quello fra Dylan Dog e Batman, l'unica parte che mi è piaciuta è la parte in cui c'è Dottor Xarabas e il Joker che discutono tra di loro. E basta. È l'unica parte interessante. Vabbè, non voglio fare questo video troppo lungo come i precedenti che ho fatto con Charles, perché altrimenti è una rottura di palle. I caricamenti sono una vera rottura dei coglioni. Punto. Prossima settimana farò la recensione di questa. The Walking Dead Color Edition. Va bene? Ci si vede, branco da 16! Che vado a fare la recensione su questa.